L'Africa dei grandi esploratori, l'immenso territorio di caccia e di avventura che intere generazioni di giovani amarono senza conoscere, è scomparso per sempre. A quell'Africa secolare, travolta e distrutta con la tremenda velocità del progresso, abbiamo detto addio. Le devastazioni, gli scempi, i massacri ai quali abbiamo assistito appartengono a un'Africa nuova, a quell'Africa che seppure riemergerà dalle proprie rovine più moderna, più razionale, più funzionale, più consapevole, sarà irriconoscibile. D'altronde il mondo corre verso tempi migliori. La nuova America nacque sopra le tombe di pochi bianchi, di tutti i pelli rossa e sulle ossa di milioni di bisonti. La nuova Africa risorgerà lottizzata sulle tombe di qualche bianco, di milioni di negri e su quegli immensi cimiteri che furono una volta le sue riserve di caccia. L'impresa è così moderna e attuale che non è il caso di discuterla sul piano morale. Questo film vuole soltanto dare un addio alla vecchia Africa che muore e affidare alla storia del documento della sua agonia. L'impresa è così moderna e attuale. L'impresa è così moderna e attuale. L'impresa è così moderna e attuale. grazie a tutti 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 i bianchi grazie a tutti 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 che grazie a tutti grazie a tutti e a tutti e a tutti grazie a tutti e a tutti grazie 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 a tutti e a tutti grazie a tutti e a tutti e a tutti e a tutti e a tutti grazie a tutti grazie a tutti la terra la terra grazie a tutti e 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 a tutti la terra e a tutti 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 e a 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 tutti grazie a tutti e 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 tutti se e a tutti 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 e tutti e a tutti e tutti e tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e a tutti e a tutti e a tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e a tutti e tutti e tutti e a tutti e e tutti e tutti e a tutti e a tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e a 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 tutti e tutti e tutti e tutti e a tutti e e tutti e a tutti e tutti e a tutti e tutti e e tutti e a tutti e a tutti e tutti e e tutti e e tutti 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 e tutti